Ok, abbiamo iniziato per Margherita. Benvenuti. Ciao Elena. Ciao, ciao, ciao. Margherita ci ha parlato dei suoi punti che noi affronteremo in sessione, quindi non è così importante non averli ascoltati. Ti invito a rilassarti, tutto quello che è successo prima della sessione non ci interessa più. Fai dei lunghi respiri, ti accompagno alla connessione più profonda con Margherita, contando da 5 a 1. 5, 4, 3, 2, 1. Dimmi come la vedi. La vedo che arriva tipo volando come se fosse un supereroe col mantello, tipo Wonder Woman. Mhm. La vedi come la vedi adesso? Sì, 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 è lei. E lei è vestita da tipo Wonder Woman. Ti dà l'autorizzazione? Sì, dà Ok. l'autorizzazione e dice ci penso io a tutto, a tutti gli altri. Altri chi? Cosa intende? Intende tutte le persone che gli girano intorno, come se lei si volesse prendere cura di tutti a prescindere. Da ogni cosa. Sì. Va bene. Diciamole subito che questa è la sessione di Margherita, non è una sessione di altri. Mhm. Nessuno si prende cura di nessuno perché non può, semplicemente. Tutti si prendono cura solo di se stessi. Questo non vuol dire che è un mondo di egoisti e anaffettivi, ma è un mondo di gente consapevole. Questo dovrebbe essere e non lo è. La Mhm. consapevolezza è che nessuno ti aiuta se non te stesso. Aiutati che Dio, cioè te stesso, ti aiuta, cioè aiutati perché tu ti aiuti. Ah, Questo è il detto, il senso del detto. Bene, vibrazione. 1,5 milioni. Bassa. Sì, Consapevolezza. 95%. PSPE. PS 35 e PS 65. Vite precedenti. 3015. Percentuale di cervello utilizzata. 8,3. Va bene. La vita precedente parallela più importante di Margherita, eccetto questo. Ah, la vedo come è un'operaia in una fabbrica intorno al 1910, in Mhm, una fabbrica dove non so se è un telaio o vedo che lei sposta tipo una cosa, no? Passano, può essere mhm, anche o dove producono carta. mhm. Questa è la vita più importante perché è la vita più felice o la vita che ha insegnato di più? È quella che ha insegnato di più. Perché? Ehm, perché lei faceva un lavoro che non era il lavoro della sua, non è un lavoro che le piaceva, ma Mhm, consapevole
di fare un lavoro che non era quello che le piaceva, ma che le permetteva di stare vicino a delle persone con cui poteva fare una certa crescita emotiva e di consapevolezza. E quindi ha preferito non inseguire il lavoro, ma stare vicino alle persone utili per lei, ecco. Quali Per erano cui queste persone? allora c'era il suo compagno, marito, e poi Di c'era allora? di allora, sì, e poi c'era una vicina di casa con il fratello della vicina di casa che erano molto, le hanno insegnato molto, erano molto neutri, quindi mm, non, come posso dire, non erano persone che si agganciavano al... difficile da spiegare questa cosa, vedo come se in generale in media le persone danno un po' la colpa all'esterno, alle altre persone di quello che provano, ok? Quindi, che ne so, Mm. sono triste perché tu hai fatto, in realtà sono triste perché io reagisco al tuo comportamento con la tristezza, no? Ok? E invece Mhm. questo fratello e questa sorella, che erano i suoi vicini, erano molto neutri, erano molto, lavoravano molto su di sé, su di loro, e lei in quella situazione lì con suo marito e queste persone è riuscita a eh, imparare durante questi anni di quella vita lì a essere, a guardarsi dentro e a chiedersi ogni volta più o meno quando prova un'emozione che cosa la scatenava dentro di sé. Ecco. Quindi è stato un passo evolutivo molto importante. Nella sua intera consapevolezza di tutte le vite, vedo proprio che mi fa vedere che adesso è al 95%, diciamo un 20% è stato fatto solo in quella vita lì, quindi è una buona percentuale. Ecco. Ok. E la peggiore, quella meno importante? Una di quelle che probabilmente verrà sacrificata alla fine Ah. di questa sessione. Eh, allora mi fa vedere dove è stato, era un bambino che è morto a 3 anni e mezzo, ha vissuto pochissimo e ha vissuto in condizioni molto precarie. Lo vedo in mezzo alla strada, ma tipo intorno al Medioevo, non lo so, mh, Medioevo, e lo vedo che è morto di stenti in mezzo al bosco con la mamma, e una sorella della mamma. Di fame Non ha, o di sì, è morto freddo. di fame, di freddo, sì, non avevano proprio niente, non ha neanche quasi mai vissuto in una casa, ecco, in quei pochi anni. Bene. Male anzi. Causa Mm. esoterica della vicenda lavorativa di Margherita. Margherita lavorava in un contesto dove veniva portata su un piatto d'argento, grande fiducia, grande collaborazione. Dall'oggi al domani le negano, cioè impongono il full time che lei non voleva, o così o licenziata, mobbing e quant'altro. Causa vinta, ma grande delusione di Margherita che da allora non ha più trovato lavoro. Allora, il fatto che lei non si sia sentita, mm, allora la vedo è la stessa cosa per cui la vedo legata alla sua problematica dei capelli. Il fatto che lei non si sia sentita riconosciuta dopo, cioè finché ha fatto comodo veniva portata su un piatto d'argento e poi dopo è stata sacrificabile in men che non si dica. Ok, quindi il lavoro è un po' come se fosse il padre, no? Quindi l'autorità paterna.
come i capelli. E quindi è come se lei non fosse stata riconosciuta dal papà e da quel momento in poi ha perso la fiducia nel lavoro, nel poter dare fiducia a qualcuno che gli offre lavoro. Quindi questo ha fatto sì che a livello energetico lei non trovasse una situazione stabile. Quell'episodio lì ha fatto sì che le sue vibrazioni si abbassassero tantissimo e in quel momento è arrivata una nuova entità mentale di livello 3 che ha fatto sì che lei non perdesse la fiducia e tutto quello che ho detto prima. Ok, va bene, parliamo di entità mentali. Ce ne sono altre quindi? Sì, ce n'è una di livello 2. Basta? Sì, quelle due lì, sì. Ok. Quella di livello 2 che compito svolge? Quella di livello 2 allora, come se io te lo provo a descrivere. Mm? Allora, fa sì che lei creda che in ogni momento ha un'idea sua di come apparire, ok? In ogni situazione. Mm? E se lei non riesce a essere così in quella situazione, si sente a disagio. E l'entità di livello 2 è quella che fa sì che lei non- si obblighi a essere, a Fuori impostarsi, posto. a impostarsi diversamente da come vorrebbe essere in quel momento. Ok. Ok. È l'entità del disagio, se vuoi. Sì. L'altra è Mm, l'entità della fiducia. sì, Mm. della Ok, ci sfiducia, sono sì. entità eteriche? Allora, c'è un'entità, allora te lo descrivo perché è strano, cioè, finora non mi è mai apparso. È un'entità, appare come un corpo lungo, alto, sottile, ehm, al posto dei piedi ha tipo uno strascico, un po' come se fosse un fantasma, no? Mhm. Questa Digli di cosa. prendere la sua reale forma, perché ci sta prendendo in giro questo qua. Sì, è una specie di dinosauro, però non alto, quindi un rettiliano, un rettile. Ok, poi? Poi c'è un felinoide, Mm. c'è un Mhm. felinoide, basta. C'è quello lì che sembrava serpente, felinoide, ehm, viola grigio come colore, Mhm. ehm, ha il muso che è un po' una via di mezzo tra un gatto Ma è e un alto felinoide questo? no, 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 c'è un felinoide e un rettile. Ok. Capi dei, capo dei felinoide, perché del rettile non me ne frega niente. Zeus. Ok. Eh, mm. C'è qualcosa del secondo universo? Eh, c'è Zeus che manda le informazioni a Poseidone. Perché?
Perché è Tutto come, questo secondo universo ultimamente lo troviamo spesso, infatti perché? ti sto dicendo che mi era arrivato adesso, perché hanno fatto un accordo ultimamente, il secondo universo ha chiesto, tra virgolette, aiuto, sto Mhm. cercando di tradurre, perché si sta disgregando e quindi ha chiesto un supporto al primo universo per poter rimanere, esistere ancora. E quindi vengono mandate informazioni per come tentare di riuscire a resistere, ma questo non è possibile. E ogni tanto Poseidone e Moloch, principalmente io vedo, ve entrano in contatto col primo universo e ciucciano l'energia. A volte invece prendono solo le informazioni, vengono mandate Ok. solo informazioni. Elena chiama le 300 perle. Mh-mh. Tutte e 300 si devono presentare, sono venute qui per lavorare, non per stare a casa a pettinarsi davanti allo specchio. Mh-mh. Fai formare alle 300 perle una rete omogenea che racchiude tutto il secondo universo. E le 300 perle alzano a dismisura la propria vibrazione. Così questo secondo universo lo chiudiamo per tutti quelli che lo vogliono chiudere. Io mi unisco, tutti quelli che si vogliono unire si uniscano e per loro il secondo universo sarà chiuso, per gli altri no, perché vogliono fare l'esperienza, non si uniscono e Mh. quindi si ciucciano Poseidone e Moloch. Che succede? Vedo che allora ci sono le 300 perle, poi ci siamo io, te e quelli che più o meno quelli che, recepiscono subito le informazioni, quindi sono, quelli i primi intorno alle 300 perle, e poi tutto intorno sono arrivate le altre PS degli altri, e su chi è consapevole di ricevere, che può ricevere le informazioni, il 50% ha deciso di venire, gli altri no. Ok, va bene. Le entità dei capi, ex capi di Margherita, hanno interferito, si sono messe d'accordo con le entità di Margherita? Perché per arrivare al mobbing, Mh. dopo Infatti un sì, sì. ottimo rapporto di Sì, sì, lavoro durato anni, c'è stato proprio una un'interferenza, che è quella, si sono accordati con, l'entità, col felinoide, che ha fatto sì di abbassare la vibrazione, che ha fatto arrivare l'entità di terzo livello, l'entità mentale di terzo livello. Son felinoidi anche quelli che hanno interferito con i datori di lavoro di Margherita. va bene, causa esoterica del fatto che dopo il matrimonio e la separazione, Margherita, che non ha mai avuto problemi a incontrare un uomo, non ha più avuto nessun tipo di occasione. Ok, un figlio adolescente, ma non c'è un qualcosa di strano, secondo lei? Qualcosa di insolito? È lo stesso meccanismo del lavoro che non è stabile, dei lavoretti così, Mhm, lo stesso meccanismo dell'entità di livello 3, della sfiducia in questa cosa qua, che è inconscia, cioè è come se lei non la capisse, non è che lei non si fida delle persone che incontra, ma, inconsciamente fa delle azioni che, fanno sì che che gli uomini, ehm, non si allontanino, e quindi che non arrivino, uomini che vogliono fare una storia, mhmm, duratura, diciamo, stabile. mhm. Sì, è come se quello
quello che vedo io, come se questa entità facesse in modo che lei agisca in relazione con l'uomo che frequenta in quel momento lì. All'inizio molto lanciata e poi è come se pian piano mandasse dei segnali e la storia va a scemare, va a spegnersi, però in breve tempo. Non ha un senso, non può arrivare a termine, cioè non può arrivare ad essere stabile. È lo stesso meccanismo che vedo nel lavoro, parte con l'entusiasmo e poi ci sono dei meccanismi che vengono attivati in maniera tale che vada a scemare anche quella cosa lì. No, non vedo conflitti, nel senso, non vedo scontri, ecco, ma proprio un dissolversi delle situazioni. Ok, ci sono impianti? Allora, 2 impianti sulle ginocchia, uno e uno, poi li vedo sulle spalle, Mhm. destra e sinistra, e poi in cima alla testa. Come? Quelli in cima alla testa? Come sono fatti? Ce n'è uno solo, eh. Questo qua è fatto, è tipo un cono, Mhm. e sopra, la parte sopra ha tanti fori. È un cono infilato così. Mhm. E a che serve? Serve per ricevere l'informazione che poi deve essere mandata ai 2 che ha nelle ginocchia. È mandata ai 2 che ha nelle ginocchia, scorre in tutto il corpo e poi ritorna e poi di lì, ciucciano l'energia al contrario. Allora, vedo che, l'entità di livello 3 manda l'informazione da qua, va in tutto il corpo, arriva fino a quelle delle ginocchia, poi è come se si scambiasse tra le 2 ginocchia Mhm. e mentre va giù l'informazione alle cellule viene mandata l'informazione che lei non può, quello che ho appena spiegato, no, delle situazioni poi si dissolvono, abbassano le vibrazioni tantissimo e riciuccia l'energia e da lì riciucciano l'energia con questa nuova informazione dalle cellule. Ok, un Ehm, circuito. sì, mettono una memoria nelle cellule. Di che Quindi tipo? che dell'informazione, quindi verso lo scopo che hanno, no? Che è quello di dissolvere la situazione. E quindi mandano la Mm. prima informazione, arriva alle cellule, che ne so, questa storia non va, non è quella giusta, un pochino, no? Il giorno Mhm. dopo rimandano l'informazione ed è sempre di più fino a che si dissolve proprio la storia. Ecco. Ok, Non so. chiaro, certo. Ok. Causa esoterica di insufficienza venosa. Sono quei 2 impianti lì. Sì. Perdita di capelli. Perdita è quella legata all'entità di livello 3. L'ho vista proprio in coincidenza. Artrosi. Mm-mm. Artrosi. Ah, sì, l'artrosino è più a origine fisica, poi dopo vabbè con le vibrazioni basse aumenta. Ticca agli Eh. occhi. Allora, tica agli occhi è data dall'impianto che ha qua. È come se fosse una sua reazione a come se non vedesse bene quello che
come se si accorgesse che potrebbe vedere diversamente e invece vede in quella maniera. Quindi è come se muove gli occhi per vedere se riesce a mettere a fuoco in maniera più nitida, perché quell'impianto lì è come se le facesse distorcere la realtà. Quindi farle Quando è vedere. entrato il TIC, questo impianto? Quando l'ha messo? Lo Perché non è vedo. nata così No, Margherita. infatti, io lo vedo da quando è entrata l'entità di livello 3, quando ha avuto quella cosa sul lavoro. E Ok, dopo c'è un una po' curiosità riguardo Margherita. Si è presentata con gli occhiali da sole. Ah, Ci sono delle motivazioni che non ci interessano. Qual è la motivazione esoterica? sì, le devono far vedere la realtà diversamente da com'è. Con gli occhiali? Sì, gli occhiali è una sua reazione a questo. Rappresentano? Sì. Mm. Mm. E com'è la realtà distorta che vede Margherita? Cosa vede Margherita? Margherita vede l'inganno, più che non proprio un inganno materiale, ma una manipolazione superficiale, come se nel mondo esterno vedesse che, che la usano per arrivare ai loro scopi, ok? Ma senza volerlo. Cioè non si fida, Mhm. non si fida del mondo esterno perché pensa che le dicono sei brava, sei bella, solo per arrivare a un certo scopo e poi essere appunto rifiutata e scartata alla fine quando hanno raggiunto lo scopo. Ecco, quello lei vede. Quindi come al lavoro è un Esatto. po', se vogliamo, quello che è stato successo con il figlio. Mm, Cioè, sì. almeno lei pensa che sia così. Sì, sì, lei pensa che sia così, ma non è così. Quello le fanno vedere, le fanno. Ok, Ah. perché quel tic agli occhi e non un altro tic agli occhi? Per esempio, non so, un altro diverso. Perché proprio in quel modo? Perché è proprio come se lei cercasse è come se in alcuni momenti si rendesse conto che vede la realtà in modo non nitido, ok? Ehm, come se dovesse pulirsi gli occhi per mettere più a fuoco, come se l'immagine non fosse chiara. Mhm. E quindi fa quel gesto lì di strizzare, dice se strizzo magari poi quando riapro è più nitido. Mm. Causa esoterica del riflusso. No, non è esoterica, è fisica. Fisico. Sì. Tu vedi a livello eh, ipnotico, nella situazione ipnotica in cui ti trovi, Uh-huh. vedi perché il corpo reagisce in questo modo. Uh-huh. Quindi non stiamo parlando di esoterismo, No, stiamo parlando al corpo. a livello fisico è una situazione che non riesce a digerire, non riesce a tenere nello stomaco il boccone, però in maniera Mm. traslata, quindi è una situazione che non riesce a tenere giù. Beh, ma allora è esoterico, cioè nel senso ha un risvolto, non è intollerante, non so, ai cibi acidi. Ma non c'è mai un'intolleranza al cibo acido, cioè è proprio lo sfintere, il piloro, ok, che Mhm. non sta chiuso perché a livello emotivo lei non riesce ad accettare di digerire questa A situazione. ingoiare, Esatto, tenere nello ingoiare il stomaco. rospo. Mm, sì. Da dove viene l'espressione ingoiare il rospo? È strana, eh? Io ho un Eh, sospetto. mm, vai. Dimmi, tu dimmi cosa vedi. Io so che, no, lo so, so che
mangiavano anche le rane vive, ce le ho viste proprio ingoiare vive, le rane. Io so che in Quindi, magia nera uh-huh. esiste un rito che porta proprio quando non si vuole far parlare una persona, la si sottopone a un rito a distanza che in qualche modo riduceva la persona a un'ameba. E questo rito consisteva nel mettere un rospo nella sua gola Ah, in maniera figurata o in maniera non figurata o qualcosa del genere, insomma. C'è uh-huh. una serie televisiva orribile Ah. che ho dovuto vedere per forza, Salem, che si intitola Salem, che Mm. parla esclusivamente di, Streghe. di streghe. Mm-mm. E magari dopo ci torniamo su Salem, così facciamo una Mhm. piccola indagine. Causa esoterica degli acufeni. Lo vedo un po' come gli occhi. Non mi è chiaro quello che sento, non corrisponde alla realtà quello che sento. Che ogni tanto le viene il dubbio che quello che ha sentito non corrisponde alla realtà. È come se attivasse di continuo l'orecchio da una parte è come se attivasse di continuo l'orecchio per sentire, il vero suono di quello che sta succedendo e dall'altra è, una uno schermo che gli viene messo per far sì che lei non senta la realtà com'è veramente. Quindi sempre questa dicotomia, questa differenza tra la Mh, realtà e quello che lei percepisce. sì. Um, Scialolitasi, cioè un problema di funzionamento di una ghiandola salivare. È la reazione fisica a questa causa esoterica dell'orecchio, Ah, del canale che è qua. collegato orecchio e bocca. Mh. Ok, chiamiamo come se l'avessimo fatto all'inizio, perché il film è in corso di proiezione, ma è normale, è lo stesso chiamarli alla fine o all'inizio, nel cinema, La Ah-ah. famiglia di Margherita. Allora, figlio, madre, fratello, marito, ex marito. Ah-ah. Partiamo dal figlio, si presenta. Sì, sì. Un po' lì così, un po', naïf. Vabbè, sì, un po' neutro, no, vediamo cos'è. La madre? La madre si presenta e, la sento come se dovesse, assicurarsi che tutti quelli che stanno a vedere il film stiano bene. Come se Perché pensa agli altri, non a se stessa. mh, Siamo in un cinema. Sempre pensare agli altri, anche mh, nel cinema. Gli altri mh-mh. devono stare bene. Lei perché non guarda con attenzione il cinema, lo schermo del cinema? Mh-mh. Di cosa ha paura? Ha paura? Sì, Ha certo, paura la di quello che si paura. può vedere. Mh, Perché quando ci si occupa solo degli altri, si ha paura di se stessi. certo. E mettiamolo uno specchio davanti alla madre. Mh-mh. Si vede? Sì, è come la prima reazione è come se si fosse un po' spaventata, come se Mhm. si è resa conto di Cosa- questa paura di cui tu parli. Si vede l'anima? Vede la sua anima? Mh. Sì, dice: "Se io mi occupo degli altri, non ho tempo di occuparmi di me e non sono obbligata ad andare a vedere cosa mi fa stare male di me." Fratello. C Dimmi, dimmi. no, a livello esoterico è riuscita a vedere questa cosa qua.
Ok. Fratello. Ehm, si sente un po', quello che mi viene è che, si sente un po' bloccato da questa mamma che deve aver sempre tutto sotto controllo, no, quindi si sente un po' limitato, non riesce a essere adulto completamente. Ex marito. No, Dimmi solo se si lieti. presentano anche. Sì, Si sì, presentano sì, si son tutti. presentati tutti. Sì, sì, son già tutti Chi è più seduti. interessato? Il marito, l'ex marito che è neutro e lì è interessato al film, proprio interessato, e anche il figlio però con la sua ingenuità dai 12 anni, non so come dire, spensieratezza, no, dice: "Ma sì, mi ha detto di venir qua, Mm-mm. vediamo." Ecco. Va bene, chiamiamo il disincarnato, il padre. Mh-mh. Dimmi come lo vedi. Allora, lo vedo come se fosse un vecchietto, che cammina col bastone, cioè come se fosse così, ma con tantissima energia. Ehm, come se fosse l'insieme di, 2 momenti diversi della sua vita, ecco. Quindi il vecchietto che fa fatica a camminare, ma con l'energia di un ventenne, quindi, vedi la forma di questo vecchietto col bastone in mano, ma che cammina e salta. Mhm. Sa dove si trova? Sa che l'ha chiamato la figlia? Adesso che gliel'hai detto tu, ha capito. Prima, boh, è arrivato guardando. Era impegnato, dice ero impegnato altrove. Ok, vuole raccontarci il rapporto che ha avuto con la figlia in vita? Ero impegnato a fare altro e non riuscivo e non gli ho prestato l'attenzione che una figlia dovrebbe avere. Probabilmente farei diversamente. Ero impegnato a co cioè con la scusa del lavoro non ho prestato attenzione a chi mi voleva bene, alle persone a cui volevo bene. Dice questa cosa qua. Ok, apriamogli un portale aureo. Fagli Mh-mh. solo vedere che cosa c'è lì dentro Mh-mh. e quando l'ha capito me lo dici. Ah-ah. Ha capito, ha preso tutto entusiasta, tutto dice: "Cavolo, se lo sapevo prima, se l'avessi saputo prima È un sarebbe." disincarnato, no, Sì, Elena? sì, sì, Non disincarnato, è disincarnato. incarnato da... No, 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 disincarnato, disincarnato. Però era molto legato, è rimasto tanto legato alla terra. Alla Terra, dove? Ehm, lo vedo come se fosse in una specie di magazzino di una casa, se tipo un ricovero per gli attrezzi. Mhm, Vedo che adesso era bloccato lì dentro, in campagna. mhm. Mhmm, penso sia una casa dove lui ha vissuto quando era in vita. Ok, con questa nuova consapevolezza vuole Ah-ah. lasciare un messaggio diretto alla figlia. Dice quello che dice è: "L'amore è amore." Ehm
è e basta. Vuole, quello che vuole trasmettere è che non può essere spiegato, non può essere dimostrato, non ha una struttura concreta, è amore e basta. E quindi quando c'è, c'è. Questo voleva trasmettere. Dopo che ha sentito l'energia del portale aureo, però. Ah, infatti stavo per chiedere a lui cosa ne Infatti, sa. no, infatti, dopo, con quella consapevolezza lì, adesso dice così, ecco. Che Ma prima no, riguardo assolutamente. la perdita di capelli di Margherita, avevi Mhm, detto che questo è collegato al padre. mhm, Lavoro capelli, padre. sì. In che Eh, termini, in questo nel caso, ora che termini, lo vediamo? in questo caso è perché quello che vedo, che il padre è stato assente, nel senso come presenza emotiva e di, su cui affidarsi, su cui fare affidamento, okay, Mhm. quindi su cui contare, una sicurezza, sentirsi protetta. Non c'è stato questo rapporto con lei, non c'è stato e quindi, quello che vedo è che è come se, tutte le altre certezze che lei, pensava di aver trovato, quindi il lavoro ideale, part-time, dove veniva apprezzata, il marito, con cui fare famiglia, così, fossero il compenso della mancanza della presenza del padre, okay? Mhm. Nel momento in cui, queste certezze sono crollate, gli è mancato anche c'è tutto, anche, ehm, diciamo la sfiducia è anche riguardo a questa cosa. Okay, gli hanno fa come se l'interferenza giocasse su questa cosa. Non c'era il padre, ma non lo puoi trovare da nessuna parte. Ecco, quell'accudimento. Ok, salutiamo il padre. Prego, Ah-ah, portale aureo. Mentre vedi il andato. processo, intanto chiama. Ok, non Mh-mh. chiudiamolo ancora, chiamiamo le due parti eteriche, vediamo Ah-ah. se c'era anche una parte subliminale delle due gravidanze indesiderate, volontarie, interrotte volontariamente. In una sì e in una ce l'aveva la parte subliminale, l'altra no. Ok, quella che l'aveva è incarnata? Sì, è incarnata, la vede in Sud America, vicino al Messico, un po' più sotto. Centro Mh. America. Sì, sì, sì. Sì. O già Venezuela, Colombia, quindi No, Sud no, no, America. no, no, appena sotto il Messico, cosa c'è? Non mi ricordo adesso. Lo vedo proprio appena Ah, sotto. beh, tutti quelli Credo sia piccoli, Yucatan, non so. Nicaragua, Belize, Mh-mh. Panama, San Salvador, credo. Ok, quindi non dobbiamo farla passare attraverso il portale aureo. Chiudiamo il portale aureo. Mh-mh. C'è più che un messaggio, una motivazione per cui questa parte subliminale ha voluto fare questa esperienza. Mi dice: "Avevo fatto l'esperienza di andarmene da solo", cioè è stato parte subliminale di un aborto spontaneo e voleva vedere la differenza con l'aborto volontario. Vabbè, Come se questa okay, così esperienza non profondo. esistesse già nella Matrix, ma Mh. incomprensibile a volte. Mh, mh. Va bene, Sì, Margherita, non diciamo non di l'ho che mai potuto. paese è di origine,
ma Mhm. sceglie l'Italia, aveva tante altre opzioni valide. C'è una causa esoterica a questo scegliere l'Italia. Allora, mentre tu lo dicevi, io ho visto proprio sopra all'Italia come se ci fosse un cerchio energetico, per lei, è come se la sua Mm? PS ha sentito in quel momento un cerchio energetico positivo. Ok, vedo Mhm. proprio un cerchio di energia luminoso, bianco e le altre opzioni erano, sì, le ha sentite ma erano vaghe, non le davano nessuna, erano neutre. Invece qua proprio ho avuto la PS come un essere risucchiata in questa energia. Vedo proprio come se ci fosse una strada di energia dove lei è stata risucchiata verso l'Italia. Vedo proprio questa Ok, immagine qua. in generale l'Italia ha un valore energetico differente dagli altri paesi, più alto o più basso? Ah, molto alto. Ha un valore energetico Perché? molto alto. C'è proprio allora, ti È un... descrivo l'immagine. Dimmi. È come se fosse il nucleo di partenza. Mhm. Vedo come se ci fosse un nucleo di partenza dell'energia che poi dopo si apre nel resto del mondo. Poi Mhm. ogni tanto però ci sono dei micronuclei in giro, come questo, ma più ristretti, con la stessa potenza, ma più piccoli, in giro sparsi nel mondo. L'Italia è l'unico che ce l'ha così grande Perché? come energia. Cosa c'è di È, sotto? È relativo al terreno, al proprio territorio, è relativo alle persone? è ritiro al territorio. È così da tantissimo. Come se fossero riusciti no, fossero riusciti, è come se la struttura sia l'ideale per far sì che venga accumulata tutta l'energia. Ok, Vedo, alcuni risentono, in questo paese risentono di questa energia. Questo spiegherebbe il genio italico, la particolare predisposizione al bello, all'estetica, sì, sì. all'invenzione, all'arte. Allora, potenzialmente l'energia che c'è in Italia sarebbe quella ideale per poter arrivare a sviluppare il nostro cervello al 100% Mm. di partenza. Mi è arrivata proprio questa cosa qua. L'opposto dell'Italia, il paese peggiore dove non si può sviluppare la creatività, la bellezza, il cervello, la percentuale del cervello. La zona, il paese peggiore dove non c'è questo fermento vibratorio nel terreno e nelle persone. La zona, adesso posso presumere che forse non ci riesce a vivere neanche nessuno, forse non c'è nessuno, è nel Pacifico, vicino più o meno alla zona dove c'è la Nuova Zelanda, Mm? la zona lì. È come se io vedo un punto che è proprio l'opposto di qua a livello energetico e cioè, quello che vedo io è che non ci può vivere nessuno, perché è talmente Mm, al contrario tro- che a livello Troppa foresta? a livello vibrazionale non ci si può vivere. Cioè, non ci stai proprio. Mhm. Cioè, a C'è livello un'analogia energetica tra Italia e Giappone? allora, come se fossero riusciti a portare un po' dell'energia dell'Italia in Giappone, che però rimane in superficie perché qua, allora, qua è un enorme
cono che poi va all'interno, cioè proprio una cosa enorme. E lì vedo come se sono riusciti a portare una parte di questa energia, però sulla superficie del Giappone, ed è come se stanno cercando di moltiplicarla, far sì che si replichi. Artificialmente. Sì. Mm. Mm, mm, Bene, questa mm. energia dell'Italia, cosa sta facendo? Sta dormendo? Vista la situazione in cui stiamo vivendo, che fa? È in vacanza? Dorme? Guarda la televisione ipnotizzata e dormiente? Questa energia, cosa fa? Allora, è come se è come se fosse stata ingenua. Ti descrivo quello che ho visto, come se fosse stata ingenua per un po' e quindi Mhm, sono riusciti a contenerla, anzi ad utilizzarla per i loro scopi, ok? mhm. Adesso però è talmente forte che sta per esplodere. E è come se Bene, vedo così. creiamo una pillola V speciale per un territorio, per l'Italia. La Mhm. pillola V dà la informazione che si può alzare e scatenare questa vibrazione e risvegliare e scatenare e moltiplicare per numero di zeri infinito questa energia ora, adesso. Questa pillola viene moltiplicata in miliardi di miliardi. Ogni centimetro quadrato del suolo italiano ha la sua pillola V, che gli dà al centimetro quadrato l'informazione che ho appena detto. Un tappeto di pillole V, vibrazione, rosse. Poi un altro tappeto a profondità meno un centimetro, un altro tappeto a profondità meno 2 centimetri, fino a chilometri di profondità, non mi interessa, mari, monti, laghi, fiumi, rocce, catrame, cemento, sabbia, ghiaia, tutto è permeato dalla pillola V. La diamo anche a Margherita, già che ci siamo. La offriamo a tutti i suoi familiari. Che succede? La prendono tutti, vedo proprio, ho visto proprio la pillola che si moltiplicava nei vari centimetri, che si sta diffondendo. Sento come se si spostasse, come se si spostasse questo blocco, ok? Verso l'esterno, verso lontano, e l'energia si diffonde, si espande, si apre. Ok. A quanto vibrava l'Italia prima e a quanto vibra adesso? Allora, l'Italia, prima che facessimo questa cosa, no? Cioè, Mhm, giusto? mhm. Stava vibrando bassino, 250.000. Adesso? Adesso 10.000 miliardi. La Vabbè, sto alzando ancora. 250 mila miliardi è l'obiettivo. Mhm. Mila miliardi. Ah, ah, ah. Non chiedo se si può, perché si può. Mhm. Quindi cosa No, certo, aspetta? assolutamente. No, no, sta alzando, eh. La stava alzando anche Vabbè. prima. Bruciamo Dragos, Mhm. bruciamo tutti i Mhm. pagliacci che stanno al centro dell'Italia, bruciamo tutti i corrotti, e qua ce ne sono tanti da bruciare, Mm. in tutte le regioni, ce ne sono un sacco, le organizzazioni criminali organizzate, i- le attività commerciali che riciclano denaro sporco, tutti i corrotti nei comuni,
nelle regioni, negli uffici delle regioni, tutti avranno delle grosse difficoltà da adesso in poi. Mhm. E da questo paese, che pare essere veramente così importante nel mondo, tutti i vari paesi prenderanno esempio e spunto. I nostri cugini francesi, tanto odiati per alcuni, ma nella realtà Italia e Francia sono molto simili, spagnoli, tedeschi, tutta l'Europa e tutti gli altri continenti, a macchia d'olio, a cerchi concentrici, Mhm. made in Italy. Mhm. Quante delle 3000 e rotti vite di Margherita ha vissuto già in Italia? Anche solo la percentuale, eh? 10%. Molte. È per questo che Mm. ha riscelto Ah sì. l'Italia e non, per esempio, gli Stati Uniti, che sono il Mm, miraggio mm, di tutti, no? mm, mm, Mentre mm, mm, poi in realtà gli Stati Uniti non è che siano un posto così fico in cui infatti. vivere, dal mio punto di vista almeno. No, infatti, anche da lì. Mhm. Ok, diamo un'occhiata solo a Salem, alle Mm. streghe. È esistita Salem? Sì, sì, io ci ho vissuto anche vicino. Ok. Le streghe erano consapevoli o inconsapevoli? Dedite alla lotta contro la religione, la Chiesa cattolica o dedite alla coltivazione di un sapere altro che prevedeva anche magia nera? Ma solo alcune. Alcune erano, facevano magia nera consapevolmente, ma erano interferite, cioè quindi gli veniva fatto fare. Mm? In una definizione, cosa è stato Salem per la storia del mondo? La lotta tra eh, la lotta per la presa del potere tra la Chiesa cristiana e gli illuminati, Mm. tipo Che non so cosa sia Stefano. peggio, Allora, infatti, francamente. no, poi Chi ha, dopo si sono uniti, quindi eh, chi ha vinto? no, non ha vinto nessuno, si sono uniti dopo, io vedo. Ecco. Ecco. Salem è il nome di una città, ha anche un Mhm. significato esoterico. A livello energetico era uno dei posti più potenti, è per quello che automaticamente si concentravano lì. Mm. Anagrammando Salem viene fuori Males, può avere un senso. Salem è di fatto. Maschile, direi males, mi viene più. Mhm. Mi è venuto più tipo a parte maschile, i maschili, la parte più così. Mm. Va bene. Ah, Margherita, veniamo a noi. Cosa vuole fare? Margherita vuole ripulire tutta questa cosa e vuole liberare. Bene, andiamo allora al cluster. Mhm. Vediamo come vede patti e contratti. Delle piccole come le biglie, alcune più piccole, altre più grandi. Mhm. Più contratti ci sono, più la biglia è grande. Ecco. Elena, Elena, ok. Elena, mi senti? Elena? Adesso aspettiamo un attimo, così.
Elena torna con la Io sì, connessione. Sì, tu perfetto. Ti abbiamo mi perso senti? per qualche secondo. Ti abbiamo perso per Ah, io qualche ti secondo. sentivo, sai? Ok, siamo al cluster. Ci sono le biglie, poi ho perso Sì. tutto. Ok, stava aprendo il portale definitivo. Mhm. eh, Raccontami come sono queste biglie. Hai detto delle cose, si sentiva che stavi parlando, ma non si è sentito nulla. Sì, ok, allora, la biglia più contratti ci sono, più la biglia è grossa. Meno Mhm, contratti ci sono e più la biglia è piccola. Ne vedo in una grossa sfera di vetro come se fosse un grosso acquario per i pesci mhm. e tutte le biglie sono dentro. Ok. Sono 3015 biglie? O ce ne sono di meno o di più? No, son diventate, non lo so perché quando abbiamo iniziato a fare quel lavoro dall'Energia dell'Italia a Mhm, diffonderla, sono mhm. diventate 1200. Wow. Mh, Biglie e quindi vite anche? sì. Ok. Perché una biglia può anche valere per più vite, eh? Cioè, la biglia Ah che no, sì, dice sì, devi soffrire, ciao. Sì, certo, se poi c'è il contratto e quello certo, se Ok, c'è un contratto. portale definitivo l'aveva già aperto. La vedi Sì, agguerrita, Margherita? sì, la vedo proprio che va, non c'è, non Ok. tentenna. Spiegami una volta, per una volta, diciamo, il modo in cui eliminano questi contratti. In questo caso le biglie rotolano, le biglie sono dei palloni, uno può prenderle a calci, o semplicemente lei sposta una mano e tutte le biglie vanno in un buco. Allora, io vedo che aprono il portale definitivo come se facessero così con la mano, ok, e si apre. Mhm, E in questo caso io vedo che prende l'enorme sfera, l'enorme acquario, ok, e lo rovescia dentro al portale e poi ci mhm. butta dentro anche l'acquario. Ok, andiamo all'avatar. Attenzione al microfono, eh. Sì, infatti. Ok, Margherita si posso? chiede se c'erano dei cloni. No. C'erano delle abduction, chiedo io. Fino a quando aveva 13 anni gli hanno provato a farne qualcuna. Beh, una buona situazione, quindi no cloni, Mm. no No, abduction, no, o quasi. infatti, no, l'ho visto subito che non era. Ma perché? Vibrando lei molto basso. Ha iniziato a vibrare così basso dopo quell'episodio del lavoro, quando è arrivata anche l'interferenza di livello 3. Mm, Prima era a una vibrazione, 10 milioni prima vibrava e era abbastanza, la sua PS era abbastanza attiva. attiva, esatto, attiva, sì. Ok, andiamo Mm. all'avatar, vediamo come lo vedi. Lo vedo come al solito, vedo il solito fantoccio che fa Mhm. l'indifferente stamattina. Di che colore è il fantoccio? Io lo vedo sempre come se fosse color legno, chiaro. Mm? Ah, come i manichini per Sì, le lezioni di disegno. sì, Ah, sì, i più o dummies, meno così. no? Ah, sì, E che è fa? un po' dam. Mhm. Che fa Margherita? Margherita ha aperto il portale definitivo e lo sta lanciando dentro, insieme alla scrivania e tutto. Ok, e ora l'ha chiuso. Perfetto. Ciccio? Ah, ok, ci sei, Sì. sì. Allora, ci sono ancora quegli impianti che abbiamo visto? Quelle entità felinoidi, rettili, No, nonché i capi, eccetera? Quella connessione col secondo universo? no, no. Come sta messo il secondo universo con le 300 perle? Lo vedo,
Hai presente quando c'è tipo un limone o un arancio che pian piano si disidrata e diventa vuoto? Ah, Ecco, raggrinzito, sì. con la pelle raggrinzita. Mhm. Ci sono ancora le due entità mentali? No, C'erano impianti mentali? no, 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 C'erano EDL? ce n'erano tre. Quelli servivano per lavorare sul fronte Mm, mentale. sì, sì, Ci sono ancora, perché secondo me c'erano emozioni a bassa sì, frequenza, non ci sono più. C'erano, ma non ci sono più. bassa fiducia in se stessa c'era, Mm, sì, c'era poi? quello, c'era l'insicurezza, c'era la paura di perdere il controllo e la sfiducia nel mondo, verso gli altri, verso l'esterno. Ok. E stranamente, scusa, ti dico questa cosa perché di solito le vedo in posti diversi, lì erano tutte allineate proprio qua, come se ci fosse un piano appoggiato Bacino? sul No, dove? bacino, sì, Ah, appoggiato sul bacino e tutte queste quattro emozioni appoggiate lì. Ecco, volevo dirtelo perché era un po' diverso dal solito. strano, Mm, perché il una cosa bacino? strana. Come se fosse la base, cioè quando sei seduto, è come se ti sedessi perché non riesci più a fare niente e quindi quella è la base e sono tutte Ah, appoggiate lì. Ecco, questa immagine qua. ok, quando è la nuova vibrazione? Tenendo presente l'esempio dell'Italia. È arrivata a 350 milioni. Però Mm. cosa ha fatto? Appena ha visto che era 350 milioni, ha preso l'esempio dell'Italia e sta iniziando ad alzarsele tantissimo e adesso Ok, è già arrivato a 10 miliardi. ok, percentuale di consapevolezza. 150%. PSPE? PS 51 e PE 49. Vite precedenti. 926. Wow. Percentuale di vite precedenti passate in Italia, vissute in Italia. 1%. Quanto? 1%. Quindi le ha ridotto Sì. soprattutto quelle. Sì. Cervello 8,3. 9,7. Ok, con queste nuove condizioni ehm, troverà lavoro? Sì. La casa è Un pulita? lavoro che le piacerà tantissimo se rimane centrata così. La casa è pulita? Sì, sì, sì. Figlio, madre, fratello e ex marito sono nel cinema, hanno preso le informazioni? Sì, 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 sì. Qualcuno ha cambiato il proprio atteggiamento, meno Sì, interessato, più interessato? no, li vedo tutti soddisfatti. Adesso anche la mamma, come se la mamma avesse iniziato a... Cioè la vedo, prima la vedevo girata verso gli altri, adesso la vedo completamente girata verso lo schermo, stupita, con questi occhi sbarrati per vedere che sta guardando tutto. Bene, messaggio finale di Margherita PS a Margherita qui in Skype. Tu sai benissimo quando io ti mando i messaggi, ti chiedo di non fare più finta di niente, chiedo di seguirli e non di far finta che non sono i miei messaggi. E così riusciremo a realizzare quello che vogliamo. Rimani sempre su quella strada luminosa che tu vedi, che è quella che noi dobbiamo seguire. Ecco questo. Ok, lei come la vedi? A quanto vibra adesso? Adesso è arrivata a 50 miliardi. Ottimo. Si attesterà su questa vibrazione? Sì, se fa come
cioè se rimane centrata e segue quella strada luminosa che la PS gli ha detto, sì, Mh. potrà rimanere sempre così. Mh. Ah. E l'Italia come la vedi? L'Italia la vedo che sta proprio diventa sempre più luminosa e più bianca questa energia che spinge verso fuori. Mh-mh. Vedo che continuano a schizzare lontanissimo persone corrotte, pedofili, truffatori. Cioè vedo proprio che schizzano così lontanissimi nel nulla. Okay. Pronto a tornare? Ah-ah. Disconnettiti allora da tutto e tutti e noi torniamo.